Nel nostro storico del Guangxi, il professor Galasso è stato qui da noi in dicembre del 2007 con un libro, tanto per dire che non si smentisce, due docenti di economia alla Bocconi. Il titolo del libro, scritto con Tito Boeri, era Contro i giovani. Infatti dicevo che probabilmente alcuni giovani non sono venuti perché non avevano capito il senso del titolo. Questa sera va un po' meglio. Allora, grazie a voi presenti, vedo anche c'è il professor Gubita e ci fa piacere che sia ritornato anche lui in presenza qui, tranquillamente con noi, come tutti. Questa sera allora presentiamo l'ultimo libro di Vincenzo Galasso, Gioventù smarrita. Io volevo leggere solo questo piccolo passo di Guy Ryder, direttore generale dell'Organizzazione Internazionale per il Lavoro. Se il talento e l'energia dei giovani vengono sprecati a causa della mancanza di opportunità e di competenze, il futuro di tutti noi sarà danneggiato e sarà molto più difficile ricostruire una economia più sostenibile dopo il Covid. Quindi capite, il tema è un tema di quelli importanti. L'autore lo dice nella prima parte del libro e fa una bella disanima ricca anche di dati, anche a livello internazionale, europei soprattutto, ma lo dice chiaramente che la pandemia ha aggravato di molto i problemi che erano già presenti. Uno per tutti, lo sappiamo bene, con la pandemia sono aumentati il numero dei ragazzi che non studiano e che non cercano lavoro. Poi l'ultimo dato demografico, ne parlavamo anche prima, è drammatico, lo sappiamo bene, è inutile che ce lo diciamo, invecchiamo sempre di più, facciamo meno figli e i giovani sono sempre meno, quei pochi che ci sono magari vanno all'estero. E quindi sempre più giovani guardano con preoccupazione al futuro e ne hanno anche le ragioni. Quindi, come dice il titolo, come restituire il futuro a una generazione incolpevole. E qui di solito, sapete che quando parlano tutti i grandi politici, Zaia e compagnia, hanno sempre le persone che fanno i gesti di sordomuti, no? E io ve lo voglio fare perché un'amica qui in sala studia questo linguaggio, perché vi voglio dire, come si dice generazione, cioè generazione incolpevoli, guardate, questo è molto significativo, cioè noi siamo i movimenti non colpevole, d'accordo? Quindi, come restituire una fiducia a questi giovani? Innanzitutto io direi cominciando da alcune semplici scelte politiche ed economiche. Non so cosa ne pensiate voi, però la scelta del governo di ridurre di 7 miliardi l'IRPEF ai redditi medi, lasciando fuori quelli che sono sotto i 15 milioni, 15.000 euro, che rappresentano il 40% dei contribuenti, e tra questi ci sono gli anziani e i giovani. Ecco, non mi sembra che sia una scelta che va in questa direzione. Oppure, se volete, anche la proposta uscita su Repubblica il 27 di questo mese, su Repubblica, un articolo di Boeri e anche Perotti, in cui alla fine dice, dopo aver fatto un ragionamento sulla manovra, dice: ma noi, per non sottrarci alla responsabilità e per quello che vale la nostra opinione, dicono i due autori, ecco quello che avremmo fatto noi. Avremmo usato tutti o gran parte degli 8 miliardi per una decontribuzione per i giovani, fiscalizzando i loro contributi sociali fino al raggiungimento di una certa età. È l'unica vera pensione di garanzia che si possa loro concedere. E non mi sembra che questo abbia avuto un grande esito poi nel dibattito. Questo per dire che è vero che siamo un paese non tanto per i giovani, non un paese di giovani, ma, scusatemi la battuta, quando il mio ex sindacato deciderà di fare un bel sciopero generale
pensando di scendere in piazza, difendendo anche dei diritti che riguardano noi soliti, ma anche la gioventù o chi ne ha effettivamente questo diritto, che sono quelli che effettivamente porteranno avanti il nostro futuro, lo dico sinceramente, con grande piacere scenderò, rinunciando anche a una parte della mia pensione, perché purtroppo sapete che quando i pensionati scioperano non hanno nessun danno economico, ecco, quindi è anche facile andare in piazza in questo senso. Quindi grazie, scusatemi di questa digressione, grazie all'amministrazione comunale che ci permette di fare queste iniziative, ci dà la disponibilità di quest'aula. Poi avremo anche un saluto da parte dell'assessore Ester Peruffo, che è titolare delle politiche giovanili oltre ad altro. Grazie poi anche al nostro sponsor, lo vedete là, la società Zordan, che è una società importante qui a Valdagno e poi tra l'altro credo una delle prime aziende benefit in Italia e quindi con uno scopo sociale ben preciso anche nella sua politica aziendale. L'attenzione nei confronti del mondo femminile e giovanile è ben presente. Chi volesse prendere o acquistare il libro, poi farselo autografare, comunque leggere questa bellissima riflessione dell'autore, in fondo c'è un punto vendita messo a disposizione a De Franceschi e lo potete quindi anche prendere. Io non ho bisogno di presentare gli autori, ci sarà Marco, poi anche l'altra collega al tavolo, lascio a lui gli onori di casa. Io darei volentieri la parola ad Esther che ci porterà un saluto e poi ci sentiamo l'autore e i nostri relatori cosa avranno da dire. Grazie ancora. Grazie Eliseo, buonasera a tutti. E come prima cosa, adesso sono troppo alta, come prima cosa vi porto i saluti del sindaco Giancarlo Acerbi e di tutta l'amministrazione comunale. Questa per me è la prima volta a rappresentare l'amministrazione a un evento del Guanxi e sono felice ed emozionata. Li ringrazio tutti quanti, però in particolare Maurizio, per l'invito e soprattutto per l'iniziativa. In particolare mi fa molto piacere esserci questa sera, vista la tematica che andremo a trattare con il professore Galasso. Le cose che vorrei dire sono numerose, ma dato che siamo tutti qui ad ascoltare i nostri ospiti e non me, cercherò di sceglierne solo alcune. Inizio dicendovi che a Valdagno da qualche anno, da un paio d'anni, è attivo Valley, che è un gruppo di ragazzi e di ragazze che vuole essere portavoce e megafono dei desideri e delle esigenze dei giovani del territorio. Quando abbiamo organizzato l'evento di presentazione del gruppo in un bar della città, è stato inizio 2020, quindi subito prima della pandemia, una signora seduta a un tavolino ha commentato che, virgolettato, sarebbe il caso che i giovani andassero a lavorare. Questa cosa mi aveva molto colpita, contando che i partecipanti di questo gruppo sono ragazzi che o studiano o lavorano, oppure dopo aver completato il loro percorso di studi stanno cercando di capire cosa fare da grandi e di ritagliarsi il loro spazio in un mondo che lo rende sempre più difficile. Però se ripenso a quest'uscita spiacevole, non mi stupisco che siano stati proprio i giovani a venire tacciati come i grandi untori all'inizio della pandemia da Covid-19, perché mi sembra evidente che sotto ci stia sempre la stessa identica mentalità. Una delle frasi che ho sentito più spesso nel corso della mia militanza politica, prima come rappresentante degli studenti all'università e ora come assessore, è che i giovani di oggi non hanno voglia di fare niente, sono indolenti, non riescono a prendersi un impegno e portarlo fino alla fine. Mi ha fatto sorridere leggere nel libro dei riferimenti, delle frasi anche di moltissimi anni fa, perché sembra che la storia sia sempre quella. Il punto è che questi discorsi vengono fatti spesso e volentieri senza avere la consapevolezza del dramma che si trovano a vivere le nuove generazioni, in un'esistenza caratterizzata dal precariato e dalla conseguente difficoltà a emanciparsi.
Senza pensare che moltissimi giovani vanno all'estero a studiare o a lavorare perché qui vengono rifiutati in quanto troppo qualificati, oppure dovrebbero accettare delle condizioni contrattuali che sono al di sotto delle loro competenze. Il dramma non è tanto che vadano all'estero, diciamo, il dramma è che poi non possano tornare, e non possono tornare perché stanno meglio all'estero. Senza rendersi conto infine del colpo che la pandemia ha dato ai ragazzi, privandoli della socialità proprio nel momento della vita in cui è una delle cose più importanti. E di tutte queste cose, questo quadro generale viene descritto e dipinto proprio con molta precisione all'interno del libro. E all'interno del libro ci sono anche moltissimi dati, come diceva anche Eliseo, molto molto interessanti, tra cui spicca quello che colloca il nostro paese al primo posto tra i paesi europei considerati all'interno dell'indagine per la chiusura delle scuole e il ricorso alla DAD, la didattica a distanza. Come conseguenza, anche a livello comunale, noi vediamo che una delle richieste più forti che ci viene dai giovani è proprio quella di spazi e di luoghi di ritrovo. Al tempo stesso però notiamo che sono state lasciate aperte molte ferite profonde proprio nell'ambito delle relazioni, perché ci sono molte amicizie, molti rapporti che si sono sgretolati durante questo periodo, lasciando molti giovani soli e isolati. Per questo come Comune noi stiamo puntando moltissimo sulla nuova sede di Progetto Giovani, che mette a disposizione dei ragazzi appunto degli spazi per studiare, per la formazione, ma anche una zona relax appunto per favorire la socialità. D'altra parte stiamo puntando anche su progetti di educazione di strada che puntino a coinvolgere i ragazzi affiancandoli nell'organizzazione di eventi e di iniziative che nascano dai loro interessi. Questo perché pensiamo che se si vuole che appunto questi giovani crescano cittadini consapevoli, partecipi, interessati e volenterosi a restare nella loro comunità per arricchirla, l'unico modo è sostenerli e incentivarli e credere in loro, appunto, supportarli come intera comunità. Faccio un esempio, bisogna ricominciare a rivolgersi realmente a loro, non aspettarsi che solo perché si sta discutendo di abbassare l'età di voto un giovane inizi a interessarsi di politica, è la politica che deve iniziare a parlare realmente con loro, anche se, e viene detto anche nel libro, per una questione di percentuale di votanti risulta molto più utile rivolgersi più che altro a persone adulte o anziane. E come il professore evidenzia nel secondo capitolo, in questo periodo c'è stato anche un preoccupante aumento di disturbi alimentari, di problematiche legate all'ansia, allo stress, di depressione, e per provare a dare una risposta e un supporto anche da questo punto di vista, come Comune abbiamo deciso di investire una parte dei fondi Covid che ci sono arrivati dallo Stato quest'anno, come fatto anche da molti altri comuni in realtà, proprio in un servizio che permette di fornire assistenza e supporto psicologico, ovviamente gratuito, a giovani e a gruppi. Concludo, che sono stata già lunga, con una battuta sul paternalismo che viene richiamato anche proprio alla conclusione del libro. E spesso chi più si riempie la bocca con la parola giovani è il primo a voler spiegare come vanno fatte le cose, o perché il suo punto di vista è quello più valido, a tirare in ballo i giovani solo quando servono, molto spesso quando si parla di volontariato, perché anche qui, virgoletto, dopo tutto i giovani devono fare esperienza, o a irritarsi se qualche ragazzo o ragazza propone delle idee, degli stimoli, dei punti di vista differenti. Vi lascio quindi con 2 domande. La prima è: se noi giovani, non penso neanche più di rientrarci ufficialmente, però, se noi giovani siamo giustamente tenuti a portare rispetto a chi è più grande di noi, non meritiamo forse lo stesso trattamento dall'altra parte? E la seconda domanda: è bello avere una facciata di giovani, però poi, quando si tratta di lasciare loro il campo perché facciano le loro esperienze, dando loro anche la libertà di sbagliare, quanti sono realmente disposti a farlo? Vi ringrazio e vi auguro un buon ascolto. Grazie Esther, buonasera a tutti. Allora, intanto io mi scuso perché io mi sono scritto delle cose, sono un po' arrugginito tra gli effetti collaterali del Covid. E innanzitutto presento i nostri relatori.
il professor Vincenzo Galasso, che è ordinario di economia all'Università Bocconi, autore del libro, a cui diamo il bentornato a Valdagno, al Guancet, perché appunto è la seconda volta, giusto, che è qui. E poi abbiamo Marta Ceretta, brand manager di Zordan, giovane manager, cervello di rientro anche dopo un'esperienza importante all'estero, che è tornata a lavorare nel territorio per un'azienda anche che sta producendo una visione interessante del futuro dell'impresa e che quindi porterà il suo punto di vista di giovane competente, che poi è quello che noi vogliamo esprimere. E qui parlo ancora da giovane. E poi ci sono io, non mi presento, intanto voglio ringraziare Maurizio per aver pensato a questo libro in questo momento. Capiremo nel corso della conversazione che quando si decide di ripartire è importante decidere anche verso dove andare, che può sembrare una frase banale, però con i contenuti che cercheremo di portare può anche non esserlo. Per me è stato molto interessante la lettura del libro. Io ho 32 anni, mi considero anche come estero ormai, sì, sono giovane che guarda verso l'età adulta, non so bene come definirmi, sicuramente in Italia sono giovanissimo, però insomma se mi guardo anche un po' fuori, certi treni sono anche passati, adesso non voglio fare un discorso sì, insomma, nostalgico o negativo, però bisogna correre a quest'età. E quindi inizio a dire un po' quello che per me è emerso nella lettura del libro e la lettura che secondo me può essere molto interessante sulla pandemia e gli effetti che sono stati portati ai giovani. Perché la pandemia è intervenuta in un contesto in quello italiano e anche più largamente nel mondo, che oltre che a non essere pronto ad affrontare un'emergenza medica, sanitaria della portata che abbiamo vissuto, comunque è intervenuta in dei contesti che potevano esprimere già delle criticità. Insomma, il nostro paese era in un certo stato nel febbraio 2020 e sicuramente non eravamo l'economia più florida e aperta al futuro del mondo. Tra tutte le criticità che poteva avere che aveva già il nostro paese c'era un'importante questione demografica, appunto con un invecchiamento già presente della popolazione, che era caratterizzato da basse nascite, tassi di popolazione economicamente attiva molto bassi e anche qui, quindi al di là del tema della crescita demografica, come spiega anche l'autore nel libro, anche il tema di che cosa fanno le persone giovani non è da sottovalutare, e poi una importantissima immigrazione che Marta sta contrastando, dei giovani più preparati. Quindi la pandemia è arrivata qui ed è stata interpretata, anche qui questione un po' ironica, dallo stesso sistema che ci aveva portato in quella condizione, quindi da quel sistema, da quella classe dirigente. Poi le cose in Italia a un certo punto sono cambiate, però è arrivata con un sistema che aveva il timone tra le mani, che comunque non era già riuscita a invertire quelle tendenze, producendo già prima, e non solo durante la pandemia, anche dei fenomeni culturali di colpevolizzazione delle generazioni più attive e orientate verso il futuro. L'attuazione dei lockdown questo ce l'ha fatto un po' vedere, perché almeno prima appunto anche nel libro sono citati i runner, i corridori, e poi però o prima o dopo sono arrivati i giovani che venivano descritti come persone in giro, accostando questo a stare in giro non tanto magari nel prendere il treno per andare all'università, ma appunto per fare movida o pensare allo sballo in un momento anche di grave crisi sociale, e quindi non si è tanto pensato sulla anche necessità in quei momenti, vista probabilmente anche la criticità del momento, di questa necessità di stare in giro in quella particolare fascia di età.
Penso però che poi i giovani hanno anche reagito in una maniera molto propositiva e lo si è visto con la campagna vaccinale. Se oggi noi possiamo vantare tassi di vaccinazione, insomma, che ci devono rendere orgogliosi per anche una questione di coscienza collettiva, molto lo dobbiamo ai giovani. Anche qui poi c'è chi dirà così possono tornare a fare la movida con il Green Pass rinforzato, però insomma mi sento un po' di smentire questa visione. E quindi, come anche nel libro viene riportato, chi ci ha governato o a cui noi abbiamo dato fiducia ha adottato delle volte una visione un po' retrospettiva di questa gestione della pandemia, che probabilmente nasce anche da una visione retrospettiva delle cose. Questa visione ha provocato delle conseguenze e nel libro, come anche Esther menzionava, queste conseguenze rischiano di diventare delle cicatrici. Rischiano a meno che non si cerca di cambiare approccio e quindi e se non arriviamo a dare anche un vero significato o a discutere sul significato della ripresa, della ripartenza. E qui io ho riflettuto su un po' il tema anche dell'ultimo capitolo, dove viene menzionato il PNRR, che è il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Questo PNRR è entrato nel nostro lessico politico e quotidiano, ormai lo diciamo così, PNRR, però io non ho mai sentito, forse non sono stato attento, non ho mai assistito a una discussione anche sul significato di queste parole. Ricordandomi anche che in Europa non si chiama PNRR, ma si chiama Next Generation EU, ovvero la prossima generazione europea. Noi, o con un'interpretazione creativa o con un disegno diverso, lo abbiamo tradotto utilizzando i termini ripresa e resilienza. Riprendere è un termine neutro, agnostico, come dicevo all'inizio, possiamo decidere di riprendere, ma senza discutere ancora sul come o verso dove. Resilienza è un tema stra di moda, io ricordo ancora Rampini diversi anni fa qui a Valdagno a menzionarlo, ancora prima che entrasse nel lessico comune o comunque un po' di moda, di tendenza. Resilienza però a me preoccupa, perché resilienza in natura, se si va a vedere anche definizioni dell'enciclopedia Treccani, tra l'altro stasera abbiamo anche uno dei contributori di alcune voci, che ho scoperto recentemente, il professor Gubitta, resilienza in natura è la velocità con cui una comunità o un sistema ecologico ritorna al suo stato iniziale, dopo essere stata sottoposta a una perturbazione che l'ha allontanata da quello stato. Bene, vogliamo tornare come il 15 febbraio 2020? Tutto funzionava? Nel libro, secondo me, ci sono degli spunti per riflettere su questa resilienza. A mio avviso, ovviamente, se vogliamo cogliere veramente in maniera kennediana l'opportunità che è celata in questa crisi, forse dovremmo andare un po' al di là, dovremmo cercare di fare qualche riforma. Anche qua, termine un po' abusato. L'autore lo mette in luce su alcuni temi proprio legati ai giovani, ad esempio quando si parla di scuola, quando si parla della DAD, didattica a distanza, un'altra sigla. La didattica a distanza, anche a seconda di quello che si legge, è comunque anche lì arrivata intervenendo con una trasposizione, diciamo, digitale di quello che però era un sistema che forse aveva bisogno anche di qualche intervento strutturale prima dell'arrivo della pandemia, arrivando a portare nel digitale, ad esempio, casi di formazione magari troppo nozionistici o comunque cattedratici, come ad esempio anche nelle università accade, mi consento di dire, e portarlo solo online su uno schermo forse rende ancora più straziante, insomma, quella che può essere l'esperienza formativa. A me è venuto in mente un esempio nella tecnologia, è come se vedendo al digitale anziché fare una sottoscrizione a Netflix per vedere dei film ci limitassimo a acquistare videocassette online, ecco, però non cogliendo veramente quello che potrebbe essere l'opportunità di nuovi sistemi di conoscenza e connessione. Quindi
per chiudere, il libro questa sera ci offre molti spunti di conversazione e riflessione su questi temi. Per me sono stati questi, non credo che il tema sia cosa fare esattamente per i giovani, ma anche, come diceva Esther, portare la visione e l'interpretazione del mondo che i giovani possono avere. Perché in questa fase ci giochiamo tutto, dobbiamo scrivere il futuro, dobbiamo utilizzare sapientemente un enorme mole di debito pubblico, che sono risparmi dei nostri figli e nipoti, non sono neanche i nostri direttamente, e quindi ecco, come lo faremo non è una cosuccia. Lascio la parola al professore. Buonasera, grazie, è un piacere essere tornati qui. Direte voi perché continui a scrivere libri sui giovani, perché ormai ti stai spostando un po' da quest'età, rispetto a 11 anni fa soprattutto le cose sono cambiate, però in realtà non sono cambiate molto le cose in Italia per i giovani. Quindi io vorrei iniziare raccontandovi perché ho deciso di scrivere questo libro, che poi è in realtà la risposta alla prima domanda che faceva Esther, che giustamente diceva: ma perché non c'è poi rispetto un po' per i giovani? La mia esperienza è stata questa: a marzo del 2020, come ovviamente anche tutti voi, sono rimasto chiuso in casa però diciamo, questo per me ha avuto due risvolti. Da un lato, come molti di voi, da un punto di vista di genitori, ho visto le mie figlie per la verità andare in DAD, e poi contemporaneamente anche noi siamo andati in DAD come università, quindi abbiamo iniziato questa trafila dell'insegnamento online. Poi quello che mi è successo è che contemporaneamente come ricercatore sono entrato in un grande progetto che partiva immediatamente, subito appena è partito il Covid, di raccolta dati in 12 paesi industrializzati, in cui si cercava di capire fondamentalmente che cosa stesse succedendo, cioè quali fossero i sentimenti delle persone, le percezioni delle persone rispetto al Covid, che cosa gli stava succedendo sul mercato del lavoro, se stavano a casa, se stavano lavorando da casa, se avevano smesso di lavorare e così via. Quindi questo era un po' il mio ambiente circostante, però poi e quindi mi sembrava che ci fosse una sofferenza giovanile fatta del fatto che se uno ha 13 anni vuole andare a scuola perché vuole vedere gli amici e andare a giocare a pallacanestro, non pallavolo, se ha 2 anni vuole andare al parco e non capisce perché non ci può andare, magari il vicino con il cane sì, e quindi incomincia. Insomma, ci sono queste sofferenze che mi sembravano abbastanza evidenti, per non parlare degli adolescenti e così via. Però poi quando accendevo la televisione, in realtà la storia che veniva raccontata era una storia completamente diversa, e la storia era una storia di giovani untori. Scusate, una storia di giovani untori. Allora, questa storia dei giovani untori è iniziata un po' da subito, ed è iniziata dalla politica, sin dalla primissima conferenza stampa che l'allora premier Giuseppe Conte ha fatto. Ha detto una frase abbastanza, se volete anche abbastanza naturale, ha detto: i giovani devono sacrificarsi per salvaguardare genitori e nonni. Ora, questa è una frase, diciamo, se volete, anche abbastanza giusta. Peraltro, se la contestualizziamo, è una frase che arriva l'8 marzo, il 9 marzo, non sappiamo assolutamente niente della pandemia, 8 marzo 2020, non sappiamo assolutamente niente della pandemia, siamo il primo paese in Europa a doverla fronteggiare. Di solito le influenze partono dai bambini e si espandono all'interno della famiglia, quindi era la cosa più semplice da pensare. Le influenze aviarie per la verità no, perché se avessimo pensato che questa era un'aviaria non parte dai più giovani, però vabbè, questo era un po' complicato. Era subito evidente che le persone più fragili erano le persone anziane, e quindi, se vogliamo, giusto dire attenzione ai nonni, attenzione ai genitori. Il problema di questa frase qui, poi, che è stata detta da tutti i politici, da tutti i sindaci delle città, ha portato a una specie ha portato a questa narrativa che si è rafforzata in maniera molto forte, al punto tale che in alcuni comuni, in un comune,
è stato fatto divieto ai giovani di uscire durante una certa fascia oraria, di passeggiare, ma non a tutti, solamente alle persone che avevano, ora se non mi ricordo male, tipo tra i 15 e i 25 anni, proprio evidenziando che erano i giovani gli untori. Ora, in realtà questa narrativa è una narrativa che è stata ripresa tantissimo dalle televisioni, è stata ripresa dai giornali. Ho conservato una pagina del Corriere della Sera enorme, un titolone Stop Movida, così grande come se nascesse tutto da lì. Questa è stata una narrativa che è stata contemporaneamente falsa, inutile e dannosa. È stata falsa perché in realtà sin da subito, cioè dopo 2-3 mesi, ma anche prima, bastava guardare i dati di da dove arrivavano i contagi, da dove arrivavano purtroppo i decessi, ed era chiaro che avvenivano nelle case di riposo, negli ospedali e non nelle scuole, non nelle università, non comunque in luoghi dove c'erano i giovani. Quindi diciamo questo impatto dei giovani sul Covid non era scientificamente provato. Il secondo aspetto è che questa narrativa è stata inutile. Questo era molto difficile capire dai giornali, perché i giornali l'hanno proprio venduta. Io a Milano dicevano sui Navigli ci sono solo giovani, il sindaco di Bologna ma sui pullman si vedono solamente, sui pullman, sui autobus si vedono solamente giovani, dove devono andare, cosa devono fare, così via. In realtà sui dati che abbiamo visto in questa inchiesta che abbiamo fatto, ne abbiamo fatte diverse, la prima a fine marzo, tra il 25 e il 30 marzo del 2020, le altre a metà aprile e poi a giugno. In realtà quello che veniva fuori era che i giovani erano stati molto ligi a quelle che erano le regole che erano state imposte: rimanere a casa, successivamente usare la mascherina e così via. Quindi in realtà non si stavano comportando in maniera diversa dagli altri. E io lo so che ora state pensando, però quando io uscivo per strada a fare la spesa c'erano un sacco di giovani. Però se lo state pensando, ricordatevi che c'eravate anche voi per strada. E come voi vedevate gli altri vedevano voi. Cioè abbiamo questa specie di percezione un po' strana. E vi ripeto, è una percezione che è rimbalzata tantissimo sui media e quindi diciamo l'abbiamo un po' acquisita. L'analisi che abbiamo fatto in realtà non sembra mostrare queste grandi differenze. Ora non so, abbiamo dei dati se vogliamo farli vedere, giusto per... Li possiamo immaginare, ma ve li posso anche raccontare. Fondamentalmente la cosa, il dato più interessante è quello sulla... No, perché è collegato a questo computer. Ok, non c'è problema. Il dato più interessante... No, ma non c'è problema, ve lo racconto. Il dato più interessante è quello sulle mascherine. Quando abbiamo fatto il nostro sondaggio a marzo del 2020, vi ricorderete, le mascherine fondamentalmente non solo non se ne parlava, ma non c'erano neanche. Tant'è vero che all'inizio c'è stata una specie di corsa ad accaparrarsi le mascherine. Ad aprile del 2020, quando hanno incominciato a venire fuori un po' di mascherine, abbiamo chiesto alle persone da 0 a 10 quanto usi le mascherine. Cioè le stai usando, dove 0 voleva dire mai, 10 voleva dire sempre. E lì l'abbiamo fatto per i dati possono essere divisi per 4 classi di età, dai 18 ai 35, 34, così teniamo Marco tra i giovani, tra i 35 e i 49, poi i cinquantenni e i sessantenni. E lì in realtà quello che si vede è che tutte quante queste 4 classi d'età seguivano le regole nella stessa maniera. Successivamente, quando siamo a giugno del 2020, allora lì vi ricordate, lì si incominciava un po' di nuovo a uscire, eccetera, lì sì che diciamo i giovani si sono dati un po' più di libertà. Però queste differenze sono veramente minime, cioè non sufficienti a generare quella narrativa che c'è stata in quel momento. Stessa cosa per quanto riguardava vedere gli altri, incontrarsi con altre persone, uscire di casa, eccetera. Dalle nostre indagini quello che viene fuori è che in realtà i comportamenti dei giovani, degli anziani, dei cinquantenni sono abbastanza simili, sono stati appunto abbastanza simili. Quindi una narrativa per certi versi inutile perché i giovani hanno seguito le regole. Giustamente dicevi prima il discorso delle vaccinazioni. Se noi guardiamo le vaccinazioni in Italia per classi di età, vediamo che
vediamo appunto che in Italia i ventenni si vaccinano più dei quarantenni, e questo ci dice che evidentemente i giovani stanno facendo qualcosa che peraltro è anche volontaria, lo stanno facendo. Perché lo stanno facendo? Dicevi prima perché vogliono uscire. Questa è una spiegazione, a me andrebbe bene anche così francamente, cioè io sarei totalmente contento di poter dire i giovani si vaccinano perché vogliono uscire, si vogliono riprendere la loro vita, cioè per me questo non ha un'accezione negativa. Per me questa ha un'accezione positiva, vogliono giustamente ritornare alla loro esistenza, cioè non lo vedo in negativo, però capisco che in realtà viene detto in continuazione con un'accezione negativa. Io faccio fatica a capire perché, a capire perché un ragazzino di 14 anni che dice alla madre o al padre mi voglio vaccinare perché voglio continuare a giocare a pallavolo, sia una cosa sbagliata, cioè secondo me, voglio dire, stanno spingendo in una certa direzione. Altri lo fanno anche perché sanno che comunque possono essere un rischio per i loro genitori, per le persone più anziane che sono all'interno della famiglia, e quindi diciamo da questo punto di vista ben venga. Però quello che rimane è che diciamo i giovani si sono comportati secondo me in maniera si sono comportati bene. Poi ricordiamoci, i giovani non erano le persone più colpite dal Covid, ovvero sicuramente erano affette, potevano infettarsi e così via, ma comunque su di loro le conseguenze erano abbastanza lievi, quindi c'è anche una componente, se vogliamo, di altruismo nel seguire tutte queste regole. Ecco, secondo me questa parte non è passata, anzi al contrario si è voluto dare una narrativa completamente diversa, una narrativa che secondo me appunto non era utile, non era necessaria, si poteva evitare, che era falsa, ma soprattutto una narrativa che è stata dannosa. Perché è stata dannosa? È stata dannosa perché in realtà è stata una narrativa che ha coperto quelle che sono state le sofferenze, che hanno vissuto i giovani. E questa è esattamente la slide giusta. Okay? Quindi nella nostra inchiesta abbiamo fatto delle domande legate al piacere di fare le cose, legate alla tristezza, depressione, mancanza di speranza. Quindi delle domande legate, se volete, all'aspetto più psicologico, cioè come le persone stavano vivendo questi lunghi mesi. Vi ricordo che ci sono 5 punti, perché c'è un marzo 2020 che è stata la nostra prima survey dove alcune domande sono state fatte, altre no, poi aprile, giugno, dicembre 2020 e poi giugno del 2021. E quello che vedete da questi grafici è che in realtà i giovani sono stati quelli che hanno sofferto di più, cioè la sofferenza psicologica è stata più forte tra i giovani. Ora, se siete genitori e avete figli tra i 2 e i 20 anni, secondo me non vi sto dicendo niente di nuovo, perché lo avete probabilmente visto direttamente. E questa sofferenza per i giovani è stata paradossalmente molto diversa da quella che hanno vissuto gli adulti, perché alcuni di noi, e mi metto in prima persona, sono stati anche contenti di vivere un po' di più con i propri figli, magari anche di riavere i figli a casa. Nel mio caso mia figlia è ritornata dall'università, è tornata a vivere per alcuni mesi con noi, però lei non era contenta, giustamente, perché chiudersi nella propria stanza con i propri genitori non è esattamente quello che una persona di 19 anni o di 20 anni vuole fare in quel momento della sua vita, o di 13 o di 14 anni. E questa sofferenza, che comunque c'è stata e secondo me è dimostrata ormai da tanti dati, questi sono alcuni che vi posso far vedere, ma ci sono anche tantissimi dati molto più tristi che hanno a che vedere con atti di autolesionismo e così via, sono dati che ora sono disponibili, a cui si può vedere sofferenza che è stata anche una sofferenza fisica. Ecco, questa cosa non solo non è stata detta, se vogliamo, ma non è stata neanche, questo è stato veramente la cosa che mi ha dato più fastidio, non è stata neanche legittimata. Cioè si è creata una situazione un po' paradossale, secondo me almeno, per la quale non si poteva dire che i giovani stavano vivendo male questa fase. Ma perché non si poteva dire? Perché era quasi un po' una mancanza di rispetto verso le persone anziane che in questa fase rischiavano la vita. Come se ci fosse una specie di contrapposizione tra queste due cose, se valeva una non valeva l'altra.
In realtà non è stato così, in realtà ci sono state tutte e due le cose. È ovvio che le persone più anziane sono rimaste le persone più deboli, più indifese di fronte alla pandemia, e quindi ovviamente hanno, come dire, avuto una situazione di grande rischio e di grande debolezza. Però questo non vuol dire che, poiché gli anziani hanno sofferto e hanno rischiato, ciò non vuol dire che i giovani se la siano passati bene. E questa cosa qui, proprio per qualche motivo, secondo me non è riuscita a passare. E quindi alla fine, come dire, mettendo insieme un po' di queste cose, mi sono deciso a cercare di argomentare perché questa narrativa fosse falsa. Ora, nell'argomentare perché questa narrativa fosse falsa, mi sono scontrato con una cosa che è la seguente. Da economista mi sono avventurato in un territorio non mio e mi sono detto, ma con questi dati proviamo a spiegare perché i ragazzi hanno sofferto, proviamo a vedere perché la festa dei 18 anni, la festa di laurea fatta a casa, nel salotto di casa, non fare la gita scolastica di quinta liceo o comunque delle scuole superiori, perché queste cose possono essere rilevanti? Perché è chiaro che era molto semplice dire vabbè dai, ma qua c'è un sacco di gente che sta morendo e tu stai pensando alla festa di 18 anni. Questi ragazzi avranno tutta quanta la vita davanti a loro. Cioè questa è la risposta più semplice da dare e secondo me appunto non è vero, perché questa contrapposizione è sbagliata, esistono questi due piani, diciamo, che vanno presi in considerazione tutti e due. E allora mi sono chiesto, vabbè, ma vediamo da economista, come dire, quali sono poi i costi che questi ragazzi sopporteranno, non i costi, quelli soft, quelli psicologici, che per me non sono soft, ma diciamo, magari per alcuni sì. Andiamo a guardare anche quelli che possono essere invece i costi più visibili, quelli che tutti noi, a cui tutti noi probabilmente diamo uno sguardo e una rilevanza maggiore. E quindi nel libro ho provato a descrivere quelli che sono due altri aspetti più concreti, se volete, che sono l'impatto sull'istruzione e l'impatto sul mondo del lavoro, in maniera tale che non si possa dire vabbè, ma tanto è solo una festa di 18 anni, perché a quel punto andiamo a vedere quali sono i problemi dal lato dell'istruzione di questi ragazzi che hanno vissuto in DAD per 18 mesi e poi dall'altro lato invece quali sono gli impatti sul mercato del lavoro. A quel punto, come dire, la mia rabbia si era un po' sfogata e quindi l'ultima parte del libro è una parte un po' più propositiva, perché da tutto questo nasce in fondo un'opportunità. Giustamente veniva ricordato il nome, no Marco, ricordavi il nome di questo programma che è nato in Europa, con un momento che alcuni hanno chiamato hamiltoniano, quasi fondativo di una nuova Europa, un Next Generation EU, Next Generation Europe, che ha appunto questo nome importante delle nuove generazioni che guarda al futuro. Ora, percorrendo quello che dicevi, in realtà Next Generation Europe è un nome, EU, è un nome che in Italia suona poco, perché non solo si parla di PNRR molto di più, ma in realtà quando si parla di fondi europei, che nome si usa? Non si usa molto Next Generation EU, si usa Recovery Fund, che è esattamente quello che dicevi prima, cioè Recovery Fund, cioè ritornare a dove eravamo, cioè questa visione verso il futuro del nome del progetto europeo in Italia proprio non riusciamo a farla entrare, perché lo chiamiamo Recovery Fund, cioè dobbiamo ritornare, dobbiamo recuperare, non dobbiamo superare, dobbiamo recuperare, dobbiamo tornare indietro. Ecco. Ora, a parte il nome che però temo abbia una valenza, perché evidentemente è un nome che ha dietro una visione, anche se spero di no, però ci sono tanti soldi, sono tante risorse e quindi da tante risorse che l'Europa mette a disposizione, non gratis, ci ritorno tra un attimo, tra tante risorse che l'Europa mette a disposizione per fare due cose, per fare investimenti e per fare riforme. Ecco, da questo l'augurio è che ci possa essere effettivamente
qualcosa che ci consenta di sbloccare una situazione che, come giustamente dicevi, in realtà ci vedeva indietro in tutta una serie di classifiche ben prima del Covid. Allora, da un lato il Covid ha peggiorato la situazione dei giovani, però forse da un punto di vista, così, volendo uscirne con una nota positiva, il Covid ha anche accelerato tante trasformazioni, non solo per i giovani, ma sul mercato del lavoro tantissime cose sono state accelerate dal Covid, e speriamo che con, come dire, questo cambio di paradigma, con dei fondi a disposizione, che peraltro non sono fondi gratis, perché molti fondi sono a debito, ma a debito di chi? Delle generazioni future che dovranno pagarli. Allora, se saranno i giovani a doverli pagare, allora cerchiamo anche di utilizzarli a loro favore. Quindi, diciamo, una volta che il nervosismo iniziale mi è passato, la parte finale del libro cerca di essere un po' più propositiva, un po' più ottimista, e per tornare al secondo spunto, alla seconda domanda che poneva Esther all'inizio, secondo me i giovani in Italia sono molto bravi, e allora, proprio perché questa cosa non può rimanere sempre, come dire, nelle retrovie, allora ho chiesto a 2 associazioni che operano diciamo più o meno nell'ambito della Bocconi, ma anche fuori, che si chiamano una Tortuga e l'altra Orizzonti Politici, sono 2 think tank, sono 2 associazioni di giovani molto bravi. Ho chiesto di diciamo, partecipare insieme a me alla stesura dell'ultimo capitolo con le loro proposte, cioè le proposte dei giovani per i giovani, perché non fosse sempre appunto una questione un po' paternalista di chi scrive e dice ok, ora bisogna fare così. Chiaramente io ho le mie idee su cosa bisogna fare, ma mi sembrava anche giusto ospitare come dire, le proposte dei giovani per i giovani, anche perché, come dice Renzo Piano, non sono loro a salire sulle nostre spalle, ma siamo noi a salire sulle spalle dei giovani per vedere un futuro che non vivremo e che non possiamo neanche immaginare. Quindi, diciamo, questo era un po' l'auspicio, e quindi spero che effettivamente ci si muova in quella direzione. E mi fermo qua. Grazie. Ovviamente torneremo su alcuni dei punti, insomma, chiedendo di approfondirli anche in dialogo con tutti voi. Adesso do la parola a Marta. Grazie. E, pronto solo di dire una cosina per lanciarti anche un po' una palla nella tua parte di campo. Mi sono ricordato, sentendo parlare il professore, che nel libro emergeva anche una questione molto precisa, che era quella della prima occupazione delle persone giovani. E quindi, Marta, ti chiederei su questo tema di raccontare poi, oltre alle considerazioni che vorrai portare, anche un'esperienza importante che Zordana, la tua azienda, ha pensato di lanciare proprio in fase di riapertura post pandemia. Assolutamente. Intanto grazie a tutti, grazie agli organizzatori per avermi coinvolta. Devo dire che intervenire dopo il professore è una bella sfida. Da questa lettura, che è stata molto piacevole, emerge veramente un panorama desolante. E devo dire che mi sono sentita molto molto fortunata, perché il mio ingresso nel mondo del lavoro, la mia formazione comunque è stata molto più piacevole, molto più, cioè senza intoppi. Quello che emerge appunto da questo scenario è che la generazione dei nostri giovani, perché anch'io sono al limite, è stata fortemente penalizzata, e soprattutto il Covid ha messo in luce quelle che sono delle differenze